Creare un sito multilingua Puoi aggiungere una nuova lingua al tuo sito web con l'app Multilingua. Trascina l'app Multilingua all'interno della tua area di lavoro. Clicca sull'app sulla barra di modifica e sull'icona Gestione lingue. Dal pannello a sinistra puoi selezionare con un clic le lingue che desideri aggiungere al tuo sito. Dopo la selezione verranno indicate nel pannello Lingue attive. Salva per confermare l'aggiunta delle tue lingue. Puoi modificare l'ordine di visualizzazione delle lingue nel menu del pannello Lingue attive. Clicca, tieni premuto e trascina la lingua per modificare la sua posizione. Salva per confermare la modifica.